Oh, buongiorno compare Lucia. L'avete vista me compare Brasi? Sì, compare Cannalora. È inveccato in la pudina che sta giocando alle carte. Beato Iddo. Perché? Voi che state dicendo a travagliare? Dio me ne scansi, compare. Io e mio compare pensiamo sempre per le divertimenti. Che bedde siete tutti voi. Perché, compare? E che volete dire? Voglio dire che i vostri moglieri se ne vanno a travagliare e tutti voi alle divertimenti. Che isso significa? Gatta ci cova. Ci sono due compare affezionati, per ciucco vecchie brasi Cannalora, di lo travaglio stanno allontanati, perché natura vile lui creò. Si nutrono di broro, di scalora, di chiappera, cardetta e da citazzo, si liberite sono due cicciola, che fanno meraviglia cugliere. Due compari sfascinati sono sempre periferi, liberiti ed ispirati in tale vera povertà. Si la fanno appare sparo, piccacciari, si li musca, che ci vanno paru paru, in tala faccia in quantità. Per ciucco vecchi e nomo dilettanti, lo so di lizio e chiggio di pescari, ci dissero compari spasimanti, che una pescata si voleva fare. Lo brasi Cannalora sorridenti, ci disse a mia le pisci mi fa cori, pigliamo la cimetta e l'occorrenti, e ne pescamo quanto ci di su. Si armano di cimetta, di panaro, lenzellisca e partero pila pisca nella sua felicità. Più lasciata si incontrano con parrino con la stola, più di un tento Cannalora benedici si fa. Rivano un cialo porto finalmente e tutto lui si misero a pescare, per ciucco vecchia agnisca sulle stanti, muletto can quattruni ci pisò. Ma Cannalora era più contenti, gli sava la cimetta e si incercava, ci passi in pesce grosso veramente, ma fu una scarpa vecchia che pescò. Spezza pure la cimetta di la mano lo meschino, maledice a due parrino che sfortuna ci portò. La cuvecchia l'utalia e ci dice in barabrasi, non facete che morria, mi rugna antica io.